visto però una cosa che non mi piace, apri da destra a sinistra in modo repentino, quindi morbida, morbida, morbida. Buongiorno a tutti, oggi è qui con noi Hilde. Ciao a tutti, buongiorno. Allora, oggi Hilde viene da noi per una cervicalgia abbastanza importante da quello che ho capito. Ma hai dolore anche alle mani o a una mano? No, Arriva in realtà non lo avverto nelle mani. Meglio, quindi un po' di solo la tensione. tensione locale, ok? Quindi non Esattamente. scende giù. Vediamo se innanzitutto nei movimenti gira, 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 ok, qui già comincia a richiedere aiuto, però non è così male, diciamo se arriva al 90%. Qui leggermente più fastidioso, vero? Sì. Io lo sento anche qui alla palpazione, vediamo un po'. Ai ai ai, ma qua a sinistra qua fa malissimo. Se io lo faccio la stessa cosa a destra non senti niente. Questo è proprio un bel blocco. Ora ce lo andiamo a studiare in modo preciso. Fa vedere i denti. Chiudi, chiudi. Ho visto però una cosa che non mi piace. Apri. Hai avuto la tendenza a portare la lingua fuori, vero? Anche te c'è un po' problemuccio alla lingua, ok? Fammi vedere una cosa, inghiotti. Guardate un po', questo è un blocco della cervicale, la sto trovando sempre più spesso questa condizione perché probabilmente è un fattore comunque sempre più presente nella popolazione, queste problematiche comunque di natura linguale della catena muscolare, però voglio fare una prova perché ho visto proprio c'è un blocco molto importante proprio dove la lingua si aggancia sulla cervicale col suo rafe mediano, quindi voglio vedere una cosa, se io ti proprio prendo così e ti chiedo di inghiottire, tu non ce la fai, vero? Proprio completamente, è difficilissimo, ok? Complesso. È molto più difficile. Se io faccio così, guarda, aspetta, inghiotti, è molto più facile. Sì. È molto più facile. Sono più aiutata. È più aiutata. Fammi vedere una cosa, pancia in su per piacere, Hilde. Dritta per piacere, dritta, dammi la testa. Spingi tutte e due in alto, forte forte, tutte e due. È forte, quindi lei non ha una vera, spingi in alto, non ha una vera deglutizione atipica. Lei ha un problema locale alla lingua, vedete questa è una particolarità rispetto a quello che magari stiamo vedendo in questo periodo, insomma lo stiamo trovando abbastanza spesso, ma ha un problema cervicale, questa è una particolarità che si sta ripercuotendo a livello buccale, quindi a livello masticatorio, quindi la meravigliosa proprio cosa che possiamo fare è proprio aiutarti per sempre con un bello sblocco. Ora andiamo a fare una cosa, ti chiedo di sederti verso di qua, prendiamo il nostro nervoscopio e vediamo una cosa, voglio fare due esami per te, un esame più proprio di natura nervosa, vediamo un po' il microcalore in queste aree qui, scusa un attimo, giù la testa, allora questo nervoscopio ci mostra quando ci sono dei picchi di calore nelle piccole aree, vedete qui quanto è bloccato, vedete la linea proprio va da destra a sinistra in modo repentino, quindi c'è un blocco qui a sinistra, andiamo un po' più giù, aspetta i capelli, qui andiamo abbastanza bene, vediamo un po', qui ce n'è un altro molto importante, eccola qui, sempre a sinistra. Qui non c'è niente di che. Posso sollevare leggermente, Hilde? Scusami un attimo perché non posso arrivare in queste aree qui. Vediamo un po'. Qui non c'è niente di particolare. E qui ne abbiamo sempre un'altra, sempre a sinistra, qui a livello della S1. Quindi abbiamo tre blocchi importanti in queste fasi qui da sbloccare assolutamente, proprio sul lato sinistro dove si sentiva proprio perfettamente il suo blocco. Quindi ora ce l'andiamo a sbloccare. Prima vediamo un attimo la palpazione. Se io tocco qui fa male, giusto? Se io tocco dall'altro lato molto di meno, ok? Anche qui, giusto? Qui fa male. Qui fa male lo stesso o di meno? Molto meno. Qui fa male? No. No. Qui? Sì.
qui fa male, questo non lo possiamo testare perché questo reggiseno è un po' particolare, però di base è sicuro qua un blocco importante, è il quarto, qui 0, tutto a sinistra tu proprio, tutto completamente, qui fa male? No, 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 qua comincia, qui fa male? Poco. Un pochino, qui? 0, vedete proprio in corrispondenza dei blocchi, lei ha sempre dolore locale, è normale perché chiaramente si va a creare una, si chiama dermocellulargia omolaterale, quindi un'infiammazione dell'aspetto proprio della pelle, del nervetto proprio che innerva la pelle a livello proprio della vertebra stessa, ma dall'altro lato anche della stessa vertebra, sopra e sotto, 0, quindi questo ci indica che c'è effettivamente un blocco. Andiamola a sbloccare, cara. Allora, ferma, ferma, ferma. Questa qui ce la sblocchiamo subito, morbida, ed è 1, ed è 2, morbida. Sì, ti faccio mettere a pancia in su, un pochino più giù, ok, dammi per favore le braccia, tieniti le spalle tutte e due. Forte? Sì, sì, va benissimo. Qui fa male, vedi? Sì. Ok. Morbida, morbida, morbida. Hai sentito già? Sì. Eccola ancora di più. Ti metti per favore sul lato verso di là, per favore, grazie. 1, 2, morbida. Morbida, morbida, morbida. Eccola là, hai visto che meraviglia? Siediti di nuovo per favore, verso di là questa volta, non ti seccare. Allora, la prima cosa che dobbiamo vedere è qui che è liberissimo, cioè l'hai vista la differenza, non ti fa più male per nulla, ok? Anche se tocco qui non senti più dolore. Qui? 0. Qui? Di meno, molto meno, possiamo fare di più. È qui che ti faceva male? 0. Ok, perfetto. Se io ti chiedo di venire in piedi di nuovo, per favore, mettiti di nuovo qui, girati verso di me, ti chiedo di inghiottire di nuovo, inghiotti alla grande, vedi la differenza? Che non hai più nessun fastidio, perché effettivamente avevo un problema proprio meccanico, ok? Quindi non tanto di natura occlusale o comunque linguale, ma proprio legato alla terza vertebra cervicale che era proprio in blocco e aveva anche delle sorelline qui che dovevano essere sbloccate. Mettiti a pancia in giù per piacere. Sì, grazie. Ci sono dei poggiabraccia qui, guarda, opla, aspetta, li metto a misura, 1, meglio, sì? Rimane secondo me un po' qui, ok? Che è sbloccato ma di meno di quanto vorrei. Sì. Ammorbidiamo un po'. Ok, fammi un respirone, butta l'aria, rilassa, rilassa. Eccolo là, ora l'hai sentito come si deve. Sì, infatti. Vediamo il bacino in che condizioni è adesso, che abbiamo sbloccato già tutto ed è buonissimo, non ci sono cose in più. Fa vedere una cosa, sono andato veloce, non ha visto. 1, dritta, dritta, così. Guarda, senza la testa, dammi solo le braccia, mantienile così, forti forti, spingi verso il tetto, ok? E qui non hai niente di particolare, quindi sei già abbastanza forte, quindi non ci sono grosse problematiche. E direi che tu sei abbastanza semplice anche da trattare, eh? Questa è una bellissima cosa. Andiamo a lavorare un po' questi muscolacci. Aspetta che c'ho un bel lavoretto. Ok. Liberiamo un po' quest'area qui. Tu hai un potenziale proprio di stare strabene, Hilde, eh? Eh sì, perché hai delle problematiche molto precise, molto specifiche, che non c'è bisogno di
di chissà quale magia, no? Certo, visto. Perfetto, quindi bella libera. Vediamo l'occipite che è perfetto al 100%, quindi non c'è nessun tipo proprio di problematica. Morbida, giù, bella libera, eccola qua, hai visto che bella? Ok, vieni a pancia in su. Pieghiamo un attimo qui. Come scrocchiano le tue dita, Piega. Morbida. Morbida. Ok, questa si stralibera, leggera, un pochino più indietro per piacere, Hilde. Ora facciamo una cosa fantastica che si chiama strap. Alza la testa, opla, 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 opla. Ok, attenzione ai capelli. Dimmi se va bene o ti dà fastidio. Alle orecchie va bene? Sì, va bene. Perfetto, se tiro un po' le orecchie vanno bene? Sì. Ok, sentirai un piccolo crack, totalmente indolore. Respiro, butta l'aria, rilassa il collo, rilassa, rilassa, rilassa. Ecco fatto, visto che meraviglia. Bellissimo. Questo proprio ti darà l'ultima proprio libertà che ti serviva. Fa vedere solo una cosa, dammi qui, spingi verso il tetto, prendi aria, piega le gambe, prendi aria, trattienila dentro e spingi in alto. Anche il diaframma va bene, no Hilde? Sei veramente veramente a posto. Vieni un attimo in piedi. Sono molto contento perché proprio il tuo problema era molto specifico e quindi guarda, di nuovo adesso se facciamo i movimenti sono ideali, proprio ti risenti proprio liberissimo. Guarda dove arrivi, che meraviglia. Diciamo che possiamo serenissimamente dire che abbiamo veramente con precisione risolto un problema che magari ti portavi da tanto tempo. Assolutamente sì, questo lato sinistro. Soprattutto questo lato sinistro. Sono molto contento che hai scelto il mio studio e grazie mille. È stato davvero un piacere. Alla prossima. Molto bene starai, te lo dico sinceramente. Solitamente al contrario, capito? Quindi, e sai, solitamente, ti ripeto, è proprio al contrario, cioè spesso è proprio una problematica buccale o della lingua proprio, letteralmente, come la ragazza di prima, c'avevate la stessa cosa, soltanto che lei ha proprio effettivamente la lingua più corta, ok? Quindi ha proprio tutta la catena che non lavora, cioè tu sei una particolarità, meglio per te, proprio anche perché decisamente, è decisamente semplice, perché ti cambia veramente tanto.